Caccapupù di Stephanie Blake. C'era una volta un piccolo coniglio che sapeva dire solo una cosa: Caccapupù! Ogni mattina la sua mamma gli diceva: su, sveglia mio piccolo coniglio, e lui rispondeva: Caccapupù! A mezzogiorno il suo papà gli diceva: mangia gli spinaci mio piccolo coniglio, e lui rispondeva: Caccapupù! Di sera sua sorella grande gli diceva: vai a fare il bagno mio piccolo coniglio, e lui rispondeva: Caccapupù! Un giorno un lupo gli disse: posso mangiarti mio piccolo coniglio? E lui rispose: Caccapupù! Allora il lupo mangiò il piccolo coniglio. Quando rientrò a casa la moglie gli disse: tutto bene? E lui rispose: Caccapupù! Qualche ora più tardi il lupo non si sentiva bene. Chiamò il dottore e il dottore disse: Faia! E il lupo rispose: Caccapupù! Allora il dottore esclamò: ma tu hai mangiato il mio piccolo coniglio! Il dottore, che non aveva paura di niente, andò a cercare il suo piccolo coniglio. Quando papà coniglio ritrovò il suo piccolo, disse: ah, ecco il mio piccolo Caccapupù! Il piccolo coniglio esclamò sorpreso: ma papà, perché mi chiami così? Io sono Simone, lo sai. Tornati a casa la mamma disse: mangia la minestra, mio piccolo coniglio. E lui rispose: oh sì, è buonissima. La mattina successiva però, quando suo papà gli disse: lavati i denti mio piccolo coniglio, lui rispose: